bella a tutti ragazzi, sono qua perché voglio fare un video del noise test, ovvero del rumore, la differenza di rumore che c'è tra questo drone qua e questo drone qua, ok? Proveremo prima in casa con solamente l'accensione dei motori, dopo li proveremo anche giù in volo, ok? Nel giardino perché non si può purtroppo uscire. Se li accendiamo entrambi, sentite che il fischio di questo si sente di più, perché infatti fa molto più rumore di questo qua. Questi rumori si sentono di meno, si sente solo lo spostamento d'aria, ma quello ragazzi si sentirà sempre. Ragazzi, lo Spark in volo fa questo rumore. Già che ci siamo, vediamo anche la preparazione dei due droni.